Sì, io sono Eliana, ho 11 anni e sono da Bermuda. Ma sì, come fai a non capire? Dopo tutte le ore di inglese che facciamo a scuola, ha detto che si chiama Eliana, ha 11 anni e viene da Bermuda. Ah, benvenuta a GREST! Grazie, ma che è GREST? Ma la mia capiscia è mia, cosa è che il GREST? GREST significa gruppo estivo e durante questo periodo noi bambini e ragazzi ci troviamo all'oratorio. Per giocare, ballare, ridere, pregare, ma non solo. Facciamo delle trasferte in bicicletta, andiamo in piscina e cantiamo a scuola. Madonnina dei riccioli d'oro, stai cantando tu dimmi per chi? Per quell'uomo che soffia in un canto, per la donna che sogna da tempo. Tu l'estate sei lì sotto il sole, sotto il sole, e l'inverno fra il gelo e la neve, al timore della primavera, ti risvegli tu dimmi, sei chi? Fido diretto col paradiso, dona ai malati un conforto, un sorriso, prega tuo figlio, digli che noi siamo greciani e siamo figli tuoi. Wow, that's fantastic! Ciao, fantastico! Come il tema di quest'anno! Il personaggio biblico che ci sta accompagnando quest'anno è Re Davide. Grazie ai nostri responsabili animatori, che sono bravissimi, abbiamo capito che i valori quest'anno ancora a Re Davide sono ancora attuali. Valur, ma a me capisce il mio, le carabosce da scegliere a parlare. Ma dai, sto parlando del valore dell'amicizia. E dell'essere coraggiosi e generosi. Grazie a tutti! Ah, sì, sì, le ero! Re Davide le proprie sbraucche sa parlo de valuro. Ah, now I understand what grass means. Bene! Comunque non dispiace, ma me l'inglese è il capace mio. No alte son de presso, e dai canto con del votare. No alte son de presso, na fiasse cu di di, e la galina adesso. E specco gli usili, volendo a caso non sei, vi rossi contadì. La maglia è il nostro orgoglio, sa il blè, sa il blè, sa il blè. Le da quanti sono sì che ho una malattia, che mio speranze ne dutturde fa me lo navio. So con te da igodo, sa il tifo per al brezzo. E cantarò per ogni gol che fa la mele onesso. La quinta settimana che spetta è la partita, per vedere i nostri anni, vi so dovere primo. A me stesso è un sadismo, anche a tarda sera. De venerdì, delle linee della mele passi un vero. Le ha seguito il tifo della Chirvo. Ma in obbligo, la vi bianca sta di un sanno muro. E in disegnare, in me è saltato come lì un fapore. Allora, tu, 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 tu.